Anillo e porta a casa tre punti che fanno classifica e morale. I Silani mettono K.O. la Regina nel derby grazie al gol di Mendicino nella ripresa. Funziona dunque la cura a Braglia, mentre gli Amaranto davanti al pubblico di casa non riescono a trovare il guizzo giusto. Vittorianetta per il Catanzaro che al Ceravolo batte 3-1 l'Akragas. Avvio di gara sprint per i Gialorossi che passano al quinto con Letizia e raddoppiano al diciassettesimo Corrigio. Gli ospiti riaprono i giochi con Sepe e restano in partita fino all'ottantatresimo quando Kunzi mette in cassaforte il risultato.